Però ti posso fare qualcun altro Se vuoi ti posso fare qualcun altro Perfetto Ferruccio Devi stare molto attento quando parli con me Perché lì c'è un problema di dentiere E oltretutto anche una cosa di parlare molto nel microfono Stai attento Ma Ferruccio le adenoidi Ma stai attento Posso dire una parolaccia? Si può dire una parolaccia? Dilla pure Baffaculo! Io non ti dico Beh, lasciami stare Ok, è ok Stavo per dire io non ti dico un cazzo Senti, siamo molto ascoltati noi E tra le tue